Allora Esef si buttà per zore di sopari e lu cuvierge di lagrimas e di busciadas. Osef ur ordenai i miedis che lu servivin di imbalsamar sopari e i miedis a imbalsamare in Israel. Queste vore a durà 40 dies, parce che questa è il tim calcovente per imbalsamar. Gli egizians a facere in corot per 70 dies. Spirati il tim dal corot, Zef al fevelà così al palazzo del faraon. Se proprio mi voleis ben, faceimi il plagei di digi al faraon queste paraulas. Mio pari mi ha fatto fare questo giuramento. Io sto per morire, mi ha detto, e hai un tombal che mi sei sdiavato a terra di Canaan. Tu has di sotterrarmi lì. Lasciami allora la sua sotterraneo pari, poi tornerà in Daur. Il faraon gli risponde: va su e sotterra tuo pari, come che ti ha fatto giurare. Zef allea sotterrà suo pari e con lui all'erano tutti gli ufficiali del faraon, i grandi del suo palazzo e tutti i grandi da terra dall'Egitto, insieme con tutta la famiglia di Zef, i suoi fradis e la famiglia di suo pari, a lasciare in la regione di Gosen, dove che non potevano muoversi, e gli animali piccoli e grandi. Con lui all'erano su anche i chiars e i cavaliers, erano una schirie di int mai odude. Arrivato sull'aria di Atad, ven a stai di là dal Giordano, a fare un lamento che non si riguardavici un compagno. Esef al fare per sopare un corot di 7 dies. La inda tiere di Canaan, i cananeos, aioderin il corot sull'aria di Atad e adigerin, ve, un gran corot per gli egizians, perché ai metterin non a di quel luc a Bel Misraim, che è di là dal Giordano. I suoi figli a facerin ciò che lui urveve ordinato e lo portare in tacchiere di Canaan e lo sotterrare in tallandri dal chiam di Malpele, che Abram lo aveva comprato di Efron, l'Itit, come tombal di famè, in face a Mamre. Poi dopo, Zef al tornò in Egitto, e con lui i suoi fradis, e tutti che erano lassù a sotterrare suo pari. Iodin che lor pari all'era morto, i fradis di Zef adigevin fra di loro. E se Zef si mette squintri di nuovo e non stornasse tutto il mal che vin fatto, allora a mandare a digi a Zef: prendi morì, to pari alla fatte queste raccomandazioni, i digereis così a Zef: perdonior ai tuoi fradis il lor delitto e il lor peccato, tutto il mal che ti han fatto. Allora come perdona il delitto da sfameas dal Dio di topari. Esef si metteva i sintigno a chiacchierare così. I suoi fradi si presentarono di persone davanti lui e buttansi partiere e digerin: vecchi chi sin i tuoi sclas. Ma Zef risponde: non stai t'avei paure, podio forse io chiappare il pues di Dio? Il mal che avevis destinato di fame, Dio ha saputo voltarlo in ben, per poter arrivare a face calfas come salvai la vita ad un gran popolo, perché non stai t'avei nessuna paure, e penserai io per voatis e per tutte la vostra int. Io consolà e urtiacarà a cur spalancato. E così
Zef e la famè di sopari a restare in Egitto. E Zef al vivè 110 anni. Zef arrivà io di fis di Efraim, fin tremai a chierce di generazione, e anche i fis di Machir, fi di Manasse, a nascere in sui genoi di Zef. Poi Zef urfagè fa che sgiuramenta i fis di Israele, quanche Dio alvegnerà a iodi di voatris, i portareis vie di chi i miei vues. Zef al morì a 110 anni, lui imbalsamarin e lo metterin in un sepulcri in Egitto.